Claudia Gerini e Federico Zampaglione di nuovo insieme per amore di Linda, l'attrice 49enne e il musicista 53 anni hanno trascorso momenti sereni a Roma in occasione del compleanno della figlia che ha compiuto 12 anni. Abbiamo festeggiato il tuo compleanno, ha scritto la Gerini su Instagram sotto alla foto di famiglia. Sembra ieri che ero in clinica dall'attarti e adesso sei una splendida piccola e meravigliosa ragazza. Tra i due ex i rapporti sembrano ora sereni, zampaglioni e fresco di nozze con l'attrice Gigliamarra, mentre la Gerini è legata all'imprenditore Simon Clementi.